Stiamo all'Argentina per conoscere Ignazio. Il servizio è nel nostro Pasquale Guaglianone. Le mie origini, guarda, io sono un giovane italo-argentino nato qui a Buenos Aires, con origine veneta. Mio bisnonno, Giuseppe Dalla Corte, è nato e partito da Servo da Sobramonte a Veltre, provincia di Belluno. E dopo la famiglia si è stabilita qui a Buenos Aires. Tu sei un musicista. Certo. Da dove nasce questa passione per la musica? Penso che nasce da molto piccolino. Io ho cominciato a suonare la chitarra nella scuola, ho suonato nella orchestra del Club Italiano. Orchestra del Club Italiano, noi suonavamo canzoni tipiche italiane, entre altre. Dopo ho cominciato a studiare nel conservatorio di musica. Dopo il liceo ho finito ho la mia laurea per diventare insegnante di musica. Adesso io sono insegnante nella stessa scuola dove io ho studiato, l'Istituto Giovanni Pascoli da José Paz, dal Club Italiano da José Paz. Penso che è nato da molto piccolino, non si è smesso quella passione per la musica. Che rapporto hai tu con l'Italia? A famiglia partecipiamo insieme nella collettività italiana qui in Argentina attivamente. Cerchiamo di trasmettere quei valori italiani. Quanto ha inciso la tradizione italiana? Sono nato in una famiglia di tradizioni italiane, ho studiato in una scuola italiana, un club italiano, tanto nella scuola, nella casa, nel club. Tutte tradizioni italiane, penso che è stato molto, molto importante per la mia formazione. Sei stato in Italia diverse volte, ecco, che cosa ti è rimasto dentro di questi viaggi? Guarda, io sono stato in Italia nel 2015, ho fatto un bel viaggio in famiglia, ho potuto sentire in prima persona la musica tradizionale veneta, che non è tanto conosciuta qui a Buenos Aires. Infatti siamo in contatto con due musicisti ricercatori, Natalino Pugnolo e Dino Perida, che hanno fatto una bella ricerca di musica tradizionale veneta. Hanno fatto una raccolta di tutte queste canzoni tradizionali, hanno scritto la musica, e penso che è tanto importante perché perché si può perdere questa musica, questa tradizione. Questa è una canzone tradizionale veneta per tutti i veneti all'estero che hanno lasciato la sua terra per cercare di fare l'America. E anch'io saluto tutti i veneti sparsi nel mondo. Adesso invece